vai vai dita vai fate titanic non lo so i ragazzi che vengono a giocare qui che cos'è che stavate facendo prima no con il rovesciato come è ginastica dolce fai una dedica manu saluta qualcuno amore saluta qualcuno saluta tua mamma tuo papà parlate in sardo no sto riprendendo o no insultatemi in sardo no non me lo ricordo più com'è i toysi mi era meglio te dirlo bagassa ho calone ho calone ho caloneto ma non ride sempre ho bagassa bagassa non è amore e vabbò è l'unica che riesco a imparare semplice foto bugia come si sa qua il video il bel palazzo che è venuto proprio guarda ma cazzo si sa questo video spiaccia